10 5 4 3 2 1 Vai 150 Sinistra 3 no Sinistra 3 no In destra 3 no In destra 3 no In sinistra 5 apre Sinistra 5 apre Bravo 150 La cappella Occhio ritarda Destra 3 no Destra 3 no Sembra a me o ti scappa 100 Destra 6 50 Molta attenzione Sinistra 4 tieni Per itarda Sinistra 3 4 tieni Per itarda Sinistra 3 30 Destra 2 chiude 30 Destra 2 chiude 80 Alla casa Ritarda Sinistra 3 chiude No Chiude No 50 Occhio destra 2 Stretta l'autoballe Vai 100 Sinistra 6 200 Alla casa Alla casa Ritarda molto In versione destra Stretta Ritarda in versione destra Stretta Vai vai Vivi o destra 6 100 Sinistra 6 In destra 6 150 Occhio Scicasta è sinistra E sinistra E sinistra Ti tira a destra O sembra a me Sinistra 5 Tieni Fai 300 Alle bandelle Occhio Occhio Sinistra 3 chiude Dopo Occhio al paletto Occhio al paletto In destra 6 80 Occhio Occhio Destra 2 Subito Ritarda sinistra 2 Ritarda sinistra 2 Vai 100 Destra 6 Attenzione Occhio Occhio L'algebra Destra 3 No chiude Occhio Campero prima Subito sinistra 2 Terra Occhio No sulla terra 80 Destra 6 Tieni 200 Al cartello Sinistra 6 Occhio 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 Destra 2 Asfalto Occhio Destra 2 Asfalto Bravo Subito sinistra 6 100 Destra 5 Lunga Occhio Occhio Il giallo diventa 3 E le ruote sporche Il giallo diventa 3 E le ruote sporche 80 Alla cappella Ritarda sinistra 3 Occhio Bravo Vai 200 Attenzione Attenzione Alla cappella Sinistra 3 Chiude uscita Sporca Chiude uscita Sporca 80 Alla cappella Destra Alla cappella Chiude uscita Sporca Non tagliare 30 Sinistra 3 No 80 3 No 80 Destra 6 150 Occhio Occhio 50 E a destra Occhio 80 Sinistra 6 Vai Ai pali Occhio Destra 3 Meno Esci largo Attenzione Per ritardo Destra 3 No Occhio Destra 3 Meno Esci largo Per ritardo Destra 3 No 3 No Bravo Vai 100 Al fine steccato Occhio Occhio Destra 1 V Che è la mia Bravo In sinistra 3 Lunga Chiude Occhio Su ponte Destra 2 Sposta Occhio Che qua E' una merda E' una merda E non fidarti neanche un po' 50 Sinistra 3 Chiude sporca 3 Chiude sporca Oi Mi raccomando 80 Destra Sinistra 4 Sporca Attenzione Sporca Attenzione Occhio Vai Vai 200 Vai 200 Stanno dovuto Fricare Versione Destra Ottoballe Occhio Destra Ottoballe Bravo Bravo 80 Sinistra 6 Vai 300 All'altebra Moltissima attenzione Destra 3 Sporca Ganza Sporca Ganza Occhio Bravo Occhio 50 Sinistra 3 Occhio Che sporca Occhio Che sporca Vai 400 Attento Attenzione Destra Sinistra Stretto Ottoballe Occhio Il posto Esterno Vai Sinistra 6 Sinistra Occhio Occhio Destra 1 No Destra 1 No Occhio Qua Buona Merda Occhio Bandiera Gialla 30 Sinistra 3 La fine Speccato Chiude Ghiaia Attenzione Chiude Ghiaia Attenzione Attenzione Che la nostra Vai 150 Lo sto Plicando A destra 3 Occhio Sporca Sporca Vai Attenzione Occhio Occhio Alla trattoria Sinistra 3 Occhio Sinistra 3 Cominati Intanto Qua Ripersione Sinistra Ripersione Sinistra Vai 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 Sinistra 6 Alla Sinistra 4 No Sinistra 4 No Occhio Qua Eh Non mi è Entrata La seconda Per centra 6 Lunga Seca Vai 150 Attenzione Le bandere Sinistra Zero Non fa Che cagare D'osso Sporca Eh Sinistra Zero Bravo Dai Dai 200 Dopo Km9 80 Sinistra 550 50 Occhio L'accendo Destro Subito Destra 2 Chiude Sporca Sporca Eh Occhio Sto Accendo Destro Che è una Merda Subito Destra 2 Chiude Sporca Sporca Eh Vai 100 Sinistra 3 No Chiude No Chiude Subito Destra 2 Sporca Occhio Che qua Hanno fatto Le navi Vai In sinistra Te chiude Uscita Occhio Che alla fine Che sporca Qui Eh Vai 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 Cito Vai Bravissimo Bravissimo Mi pare che è andata bene Dai Bravo Dai